Partiti! Ciubullus, catenate l'inferno, Ryu Caramboa, Sole Marino, Brigiorte, Ip, Keplero e Laika Boss. All'inizio della curva in vantaggio Giant Diamond davanti al Seaside Runner. Ciubullus, catenate l'inferno, Sole Marino, Brigiorte, Ip, Ryu Caramboa, Keplero e Laika Boss. Poco prima dell'ingresso addirittura è in vantaggio Giant Diamond davanti al Seaside Runner, Sole Marino e Ciubullu. I cavalli entrano in dirittura con Giant Diamond in leggero vantaggio lungo la corda davanti a Ciubullu. Sole Marino a centropista segue, catenate l'inferno, passa Sole Marino davanti a Giant Diamond. Scatenate l'inferno, Scatenate l'inferno, Seaside Runner, Keplero e Ryu Caramboa. Si avvantaggia Sole Marino davanti a Giant Diamond. Scatenate l'inferno e Keplero, è facile Sole Marino davanti a Giant Diamond e Scatenate l'inferno. Sì, a